Musica E buongiorno e buonasera a tutti, bentornati sul mio canale, io sono Hasbrald Eccoci qui con il ventiquattresimo episodio di Forza Horizon 3 Siamo qui con la nostra bellissima Ford Falcon GT del 1973 Il nostro gioiello dimenticato che come avete visto nell'episodio precedente ci è già stato riparato e tirato a lucido Bellissima, poi questo giallo, guardate l'interno con la guida a destra giustamente perché è una macchina usata in Australia E' un classico, senti il rombo, bellissima, bellissima, poi questo giallo come dicevo Comunque oggi andiamo a trovarci un altro gioiello dimenticato che è un po' distante però va benissimo, va benissimo E' spettacoloso Senti il prepotentissima Mamma mia Eh questa è una di quelle auto prepotenti Mamma mia, l'abbiamo sfiorato Sì sì qua tagliamo Facciamo un po' come Hazard Anche se non abbiamo l'auto per farlo però Esteticamente è molto bella quest'auto E' molto muscolosa come le, ovviamente le Muscle Car americane Di quei tempi degli anni 70 Anche il retro molto bella Bella con questi quattro fari davanti, quel cofano Con due prese d'aria Molto bella, molto bella, anche il retro Bella, bella, mi sento come Come auto, ecco qua L'abbiamo strutta Perfetto, grandissimo Grande Comunque adesso, visto che sono Tanti chilometri, vi taglio Il viaggio e ci vediamo quando siamo arrivati Alla destinazione Nella zona del gioiello dimenticato Eccoci Siamo arrivati, grande Arriviamo in grande stile Dentro un fiume, perfetto L'abbiamo distrutta quest'auto Si è fatto tutto in contromano Poi arriviamo così con stile Dentro un fiume, un torrente, un shell Ok Comunque andiamo a trovarci questa Nuova auto Questo nuovo gioiello dimenticato E La modalità Ah, forse non ci serve Guarda, mamma che fortuna ragazzi Siamo arrivati proprio Siamo arrivati proprio Nel punto esatto Facciamoci un applauso Perché veramente Se potessi farlo Lo farei No, beh Allora, vediamo Quale gioiello dimenticato Troveremo questa volta Uh, una Sunbeam Bellissima Una Tiger dovrebbe essere Mamma mia Eh, Carol Shelby Bellissima, bellissima Intanto la nostra auto vola Vabbè Perfetto Bellissima Veramente Sì, la nostra auto sta volando Siamo sospesi Le nostre ruote non toccano terra Bellissimo Comunque abbiamo trovato questa Sunbeam Tiger Eh, una delle roadster Delle cabrio più belle di quei tempi Eh, un design che assomiglia Leggete comunque E' sullo stile della 124 Spider Bellissima anche quella Eh Le Spider non piacciono moltissimo Ma queste sono veramente belle Poi ha un V8 americano che Mamma mia Prepotentissima quell'auto Bella, bella Veramente Eh, comunque Comunque Eh, abbiamo fatto questo episodio Trovando la Il nostro gioiello dimenticato Brevissimo Perché l'abbiamo trovato subito Ma È il nostro scopo Un video in pillole In cui troviamo Un gioiello dimenticato Quindi intanto Appuntamento a un prossimo episodio Di Forza Horizon 3 Andremo a farci qualche gara Nell'Outback E Iscrivetevi al canale Se non l'avete ancora fatto Lasciate un like Lasciate un commento E condividete Il video Perché è molto importante Ci vediamo Ad un prossimo appuntamento Con Forza Horizon 3 Un saluto a tutti Da Asprald Un saluto a tutti Un saluto a tutti Un saluto a tutti Un saluto a tutti Grazie a tutti.